Vieni anche tu dalla zia, dai, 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 tutti e due, ma tutti e due, vieni, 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 eccolo, eccolo che viene Giacomo, eccolo che viene Giacomo, anche lui dalla zia, ma Giacomo, ma Giacomo, perché viene dalla zia, eh, io lo so perché viene, perché vuole, eh, che vuole, come, come Ettore, mamma mia, come Ettore, Giacomo, vuole la macchinina della zia, vuole la macchinina della zia, la vuoi? Sì, sì, tua, tua, è tua, è tua, è tua, e te, riprendi, te, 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 non si fa, non si fa, tiè, prendila, dai,